Queste è la regole per sacrifici di riparazione, e è una robe santissime. Talù che si sacrifichi l'olocausto, si sacrificherà la vittima di riparazione, si sborfarà il sangue oratore all'altare e si offrisserà tutto il gras, la code, il gras parsore dai budiei, i due rognons con lor gras e il gras attor dall'omboli e dal fiat, che li si distaccherà parsore dai rognons. Il predi albrusarà tut che sull'altar come sacrifici consumati dal fuoco in onore del Signore. A lei un sacrificio di riparazione. Al podarà mangiante ogni maschio di famè di predis, si varrà di mangialut un lux sant, e è une robe santissime. I sacrifici di riparazione alle compagne dal sacrificio di espiazione e al val per tutti doi le stesse regole. La vittima e sarà dal predica la fate il sacrifici. Il predica alvarà uffier l'olocausto per qualchidun, altignerà per sé la piel dall'olocausto che l'ha uffiert. Così anche ogni oblazione, quete tal foro o preparate e pignate sulla lastre, e sarà dal predica l'ha uffiarte. Ogni oblazione impastate col vuelio cence, urspieta tutti i fis di Aron, cence differencis. Queste è la regole per il sacrificio di comunione che si offrisserà al Signore. Se un lo offrisse in laut, all'offrisserà insieme col sacrificio di comunione, fuiacis cence levanto chiadis dal vueli, petis cence levan giudis col vueli e farine di flor quete a mudi fuiacis tochiadis dal vueli. Al presenterà anche come uffierte in sorepluides fuiacis covendit, fuiacis di pagnevat, insieme col sacrificio di laut. Di ognuna di questi suffiertis si presenterà una parte anche oblazione tirate via in onore del Signore, e sarà dal predica la sborfata il sangue de vittime dal sacrificio di comunione. La chiar dal sacrificio di laut si varrà di mangiare la di stesse che avven uffiert, non la di resta fregul palindoman. Ma se il sacrificio che una l'uffrissa le di avoto volontari, la vittima si le mangerà la di che vignerà uffiarte, e c'è calvanse si varrà di mangiarlo talindoman. Se però al sarà restata al dal sacrificio fin tremai alla tiarce di, si varrà di brusarlo col fuoco. Se si mangia la tiar dal sacrificio di comunione la tiarce di, quel che l'ha fatto l'uffiarte non le accetta e non varrà nessun vantaggio. E gli chiarlade, e quel che le mangia al varrà di portare il peso dal suo peccato. La tiar che varrà tocchiare al di soc non si potrà mangiare, si varrà di brusale. Quel che le mont al può mangiare la tiar dal sacrificio di comunione, ma quel che gli sin soc al mangiarà la tiar dal sacrificio di comunione offerta al Signore, al varrà di essi chionciat via dal suo popolo. Se un al tocchi una robe soce di om, di nemal o di alche sistrissine, e al mangia la tiar dal sacrificio di comunione offerta al Signore, che lì al varrà di essi chionciat via dal suo popolo. Il Signore fevelò a Mosè e disè, feveliur a Israelis e disiur, no veis di mangiare nessuna sorte di gras, né di bo, né di piore, né di chiavre. Il gras di un emal muart naturalmente, o il gras di un emal sbranat, si potrà doprarlo per ogni altro conto, ma non veis di mangiarlo. Perché quel che mangerà gras di emal che si può offrire in sacrifici consumati dal fuoco in onore del Signore, al varrà di essi chionciat via dal suo popolo. E non veis di mangiare sangue di sorte, né di uccei, né di nemai domiestis, per tut là che si chiatareis. Quel che mangia sangue di qualunque sorte, al varrà di essi chionciat via dal suo popolo. Il Signore fevelà Mosè e disè, feveliur a Israelis e disiur, quel che offrisserà al Signore il sacrificio di comunione, e porterà un'uffiarte al Signore, ti gran le vie dal sacrificio di comunione. Al porterà culi sosmans duce che si ha di offrire al Signore col fuoco,
al portarà il gras insieme col pet. Il pet pastiassalu talà di presentaia al Signor. Il predi al bruserà il gras sull'altar. Il pet alzarà di Aaron e dai suoi figli. Al predi darei anche di dirit la queste diestre dal vostri sacrifici di comunione. I tocchiarà di dirit al figlio di Aaron, calvarà ufferti il sangue e il gras dal sacrifici di comunione. Perché dal sacrifici di comunione ufferti dai figli di Israele, io mi riservi il pet de vittime ufferte quando si le presente, e la quesse de vittime ufferte quando si le alce. E io al doi al pre di Aaron e ai suoi figli, e io una legge eterna, per i figli di Israele. Queste e io la parte che urtocchi Aaron e ai suoi figli, dal sacrifici brusati in onore del Signore, de dì che taccaranno a funzionare per il Signore. Il Signore ora comandato ai israeliti di da orchestra, taccando le giornate della loro consacrazione, e io ne parte che urtocchi per in eterno, per tutte le vostre generazioni. Queste e la regola per l'olocausto, per oblazione, per sacrifici di espiazione, per sacrifici di riparazione, per investiture e per sacrifici di comunione. Regole che il Signore ha dato a Mosè sul monte al Sinai, la dì che ora comandata ai figli di Israele di portare al Signore le loro offerte dal deserto, dal Sinai.